non dobbiamo combatterci franco non discuti mai gli ordini stupidi perché mi chiami così sono scozzese per me tutti voi europei siete franchi se non apre gli occhi morgan tu e i tuoi patetici cavalieri non conterete nulla nel mondo moderno ben fatto morgan i turchi sono ritornati nelle grotte a est se attacchiamo ora potremmo scacciarli da malta non chiedo di meglio mio signore voi con me portate la bombarda signore ci attaccano da est non esisteremo a lungo l'abbiamo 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 Sì Gli ottomani stanno proteggendo armi e rifornimenti nelle grotte a est Dobbiamo cacciarli fuori di lì Abbiamo trovato un deposito di armi Alcuni tesori in quest'area sono sorvegliati Dovremmo batterci contro le guardie per averli Signore, questa base non è equipaggiata Fa il lavoro Dobbiamo costruire una forderia e addestrare i lanciatori di cerchi Loro sanno come trattare i giannizzeri Riechit Riechit Yes, yes Riechit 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 Sì Viene Sì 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 Sì, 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 sì. liberate quei prigionieri liberate quei prigionieri E wins Come on Yes, he won You are ready for stuff Yeah, come on Come on Come on Yes, he won Yes, he won Yes, he won Yes, he won Ecco l'entrata d'Elegante I depositi di armi devono essere detti Ripuliamo quelle caverne Distruggi ogni deposito di armi che ti permette Come on Come on Come on Ci sono altri prigionieri Yes, he won Yes, he won He men Yes Ready Come on And he won Yes Yes Ready He won He wins Come on Come on Come on Get Yes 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 And he won Get He won He won He won Sì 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 Allora, percivalo.